Saliamo Marco! Saliamo Marco! Saliamo Marco! Bravo! Franci, bravo! Rimane largo! Vai, vai, vai! Marco, silenzio! Così, così! Stai lì, stai bene! La fanno girare, con pazienza! Calma! Tuo con la palla, tuo con la palla Giorno, non indegreggia troppo! Saliamo, saliamo! Stiamo a schiacciare, sali, sali! Bravo, bravo! Bravo, Gabriele! Così! Rimani tu, rimani tu, c'è Gabriele! No, regà, cazzo! 1-2-1! Bravo, Luca! Salì! Regalo! Senza palla! Senza palla Giorno, bravo! Solo! Solo! Bravo Gio! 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 Ehi! Quinto fallo! Quinto fallo! Quinto fallo! Quinto fallo! Andiamoci a giocare su sta cosa! Vediamo uno contro uno! Franci, ce l'hai! Franci è partito! Lo segui! Giocare, giocare facile! Poichiamo sicurezza, ragà! Dai, sicuri! Scala, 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 scala! Poichiamo sicuri! Mezzo, mezzo, subito! Solo! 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 Grande, reno! Bravo Gio! Solo, solo, solo! Solo! Vai! Vai uno contro uno! Ehi! Ehi! Mannaggia, Luca! Dai! Siamo concentrato! Non è giusto, Luca! Non è giusto! È giusto! Vai te! Bravo Paolo! Vamo dietro! Va bene così! Dai! Va bene, va bene, ca! Dai! Dai! Bravo! Tuttalo, tuttalo! Mezzo ma! Ehi! Mamma mia! Andiamo, andiamo! Andiamo! La prossima, Casperon! Sette! Sette! Vai muovere! Guarda! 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 grazie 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 Calmo, mi lo fa tirare Niente spazio Niente spazio Luca, facciamo un fallo noi Anche intervenire Non la fate uscire Non fate uscire qua la palla Due minuti, due Guarda Dai, dai, dai Dai, dai Dai, dai Guarda in mezzo, guarda in mezzo Bella No